Salutiamo il nostro caro Peugeot, che ci ha tenuto compagnia per tanto tempo. Peugeot, Peugeottino, Peugeottino, Peugeottino. Seggiolino di Grechi, un po' incasinato. Il nostro Peugeot. Le migliori botte, le migliori botte che ha. Vai, Indro, è Indro. Ciao Peugeot, grazie di tutto. Vieni, vieni a salutare. Vieni a salutare, Peugeot. Cerchi in lega. Cerchi in lega. Ciao Peugeottino. Il nostro Peugeot, che ci ha tenuto compagnia. Salute il Peugeot. Vieni, vieni a me. Ciao. no, no, no No, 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 no. Grazie a tutti Grazie a tutti